E' bellissima, strepitosa e molto solare. Derezzante, preziosa e luminosa. E' luminosissima e ti fa venire la gioia di vigna. E' bellissima, sa? Divertente, grande e luminosissima. E' bellissima. E' incongenibile, fantastico e diverticabile. E' diverticabile, bella! Il tre parole, mi è piaciuto questo livello. Questo livello è stato bellissimo, non lo vince Alice, ma questo non è davvero vinto. Grande, luminosa, panoramica. Vai! Mi dispiace! Mi dispiace che sarà all'aperto! Mi dispiace! Vincino al cielo! Vincino al cielo! E giù! No! M也可以 legia, dalle noite dieci! Vincino al cielo! Il numero uno. Vincino al cielo! Grazie per la visione!